Oui. Ça va? 1929, €15 locker provided. Thank you for cooperation. Welcome on board. Buongiorno. Buongiorno. È bella cabina. Please fasten your seatbelt to ensure recovery preparation for takeoff. Iniziamo l'imbarco per il volo di Napoli a Campello, prendere posto, allacciare le cinture in modo da permetterci la preparazione per il decollo.
Pike pesca in un sovrainfla che proveniente di Tube. Il giubbotto può essere gonfiato anche soffiando in questo tubo. In Flight Mesh Overfly inside the aircraft. I giubbotti per neonati vanno gonfiati all'interno dell'aereo. For further information, find a safety structure car seat pocket in front of you which contains important safety features of this aircraft. Per maggiori informazioni troverete il manuale di elettronici in modalità aereo. Nel caso in cui il vostro dispositivo non abbia questa opzione, va spento e deve essere spento. Atterreremo all'aeroporto di Napoli con circa 5 minuti di anticipo rispetto all'orario previsto. On board oggi sono disponibili promozioni sui nostri prodotti duty free, in particolare sulle fragranze sia maschili che femminili. We don't expect any delay today for this approach. Napoli is reported 19 degrees on the ground, a bit
on behalf of the company, we remind you to wear the face mask. And thank you for choosing Wizz Air to stay in Napoli. Goodbye. Return to your seat and keep your seatbelt fastened, armrest down, tray table stowed and window blinds fully open. There should no more walking or standing in the cabin island. The use of the toilet is not permitted at this time. Would like to remind you to bring the safety card in the seat pocket in front of you, and in case of evacuation all the baggage must be left on board. Thank you. Signori e signori, il comandante ha acceso il segnale cintura allacciata in quanto stiamo atterrando all'aeroporto di Napoli. Vi chiediamo gentilmente di tornare al vostro posto, allacciare le cinture di sicurezza, abbassare gli appoggiabraccia, chiudere i tavolini e alzare completamente gli oscuranti.
Napoli sono le 9:30 del mattino. Preghiamo di rimanere seduti con le cinture allacciate fino a quando non sarà stato spento e l'aereo avrà raggiunto la sua posizione finale di parcheggio. Prestate attenzione alla guida dei campieri in quanto gli oggetti potrebbero cadere e causare infortuni. Ricordatevi di controllare la tasca nel sedile davanti a voi e non lasciare nessun oggetto personale a bordo. Fumare è consentito soltanto in appositi aree fuori dal terminal. A nome e comandanti dell'intero equipaggio ringraziamo per aver scelto Telecom Wizz. Ci auguriamo di vedervi presto a bordo dei nostri voli. Ancora una volta grazie per averci scelto. Benvenuti a Napoli. Ladies and gentlemen, welcome to Napoli Airport. Local time is 9:30 a.m. Please remain seated, your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the fasten seatbelt sign is switched off. Please be careful of opening overhead luggage items may fall down and cause injuries. Remember to check the seat pocket in front of you and not leave any personal belongings behind. Smoking is allowed only in designated areas outside terminal building. On behalf of Captain and entire crew, we would like to thank you for choosing to fly with Wizz. Hope to see you soon on board our flights in the very near future. Once again, thank you. Welcome to Napoli. Arrivederci, grazie. Arrivederci. Arrivederci.